Tutti quelli che... A Natale non puoi fare quello che puoi fare a Natale Quelli che, tutti che, quelli hanno aperto questo video con la coda dell'occhio di un amico Ah, l'occhio della coda Se finisce la cartigenica Non possono fare a meno di pensare che era meglio se se ne accorgevano una vecchia Prima di fare la cacca Cacca Mouse, Swam, sanno toccarsi la lingua Tutti quelli che, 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 che Hanno appena provato a toccarsi la lingua A, E, I, O, U Tutti quelli che pensano che adesso dirò Quelli che... Ora vorrebbero chiudere il video con... Cazzo! Ma non lo fanno Perché sperano in un gran cazzo Tutti quelli che... Si sono rotti il cazzo Dei gruppi che iniziano con tutto quel cazzo Tutti quelli che... Cazzo, cazzo, cazzo